Altissimo, onnipotente, buon Signore, Tu esone laute la gloria e l'onore e tonno benedizione. A Te solo, Altissimo, sei confano, e te non lo amo, e ne digno te ne tu vado. Laudato sei, mi Signore, con tutte le Tue creature, specialmente Messerlo fra le sole, lo quale io ho luna e ti lumini per lui, e te l'uno è bello, è radiante, con grande splettore, e Te altissimo porta significazione. Laudato sei, mi Signore, verso la luna e le stelle, in cellule e formate clarite e preziose e belle. Laudato sei, mi Signore, per fratevento, per lo quale è da noi la notte, e te lo è bello, e tiucundo, e troppo gustoso, e forte. Laudato sei, mi Signore, per sovra nostra Madre Eterna, la quale le sostenta e governa, e produce diversi frutti, con colori di fiori eterni. Laudato sei, mi Signore, per quelli che perdono, per lo Tuo amore, e sostenono infirmitate e tribolazioni, e a te quelli che sosterranno in pace, che ad a Te altissimo si erano incontrati. Laudato sei, mi Signore, per sovra nostra morte corporale, dalla quale null'uomo vivente può scappare, guai a quelli che morranno dalle peccate mortali, e a te che si troveranno nelle Tue santissime volontà, che alla morte seconda non farà male. Laudato, e benediceti, mi Signore, e ringraziati, e servitemi con grande umidità. Die nata è psicomotente, appassati alle persone, che essenziale, e apériti, ありがとうございました, ovuname, switching bet secondly, ovuname, Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.